Prete, sei il nostro fratello, percorri le nostre strade ricercando anche tu, con noi, faticosamente, le vie difficili di Dio. Fratello prete, sei mani che si alzano a unire terra e cielo, sei lingua che annunzia il messaggio di Cristo. Bocca che dice pace, perdono, gioia, speranza, perché l'infinito Dio è vicino e ama. Fratello prete, a te affidiamo segreti nascosti, perché in te ritroviamo un cuore che accoglie. Braccia allargate per vicini e lontani e tu ci parli, del nostro male sepolto, del misericordioso amore, dell'irraggiungibile fondo del mare. Fratello prete, tu indichi le strade di Cristo, ci nutri con il corpo e il sangue di Cristo e squarci e tenebre dei nostri poveri giorni. Fratello prete, brilla in te la luce ma resti uno di noi. Ti piagano errori, dubbi, viltà, ma non sei mai vinto. In te vive Cristo, il risorto.